Mazzanti dovremmo essere bravi ragazzi a unirci stringerci, stringerci, stringerci bene, grandi cavalieri e grazie Davide Mazzanti Lucia Bosetti Carlotta Cambi Cristina Chirichella Anna Danesi Monica Di Gennaro Paola Econi Sara Far Anastasia Guerra Marina Rubian Lia Malino Laura Melandri Camilla Mingardi Silvia Guagalo Alessia Orro Serena Ortolani Beatrice Barruettiale Elena Pietrini Miriam Silla Signore e signori a voi per le foto e gli applausi queste sono le squadre unizionabili il camilla